molto prima, ma... Benvenuti amici di Funner, da Mattia Clementoni per la finale Endas nazionale fra Toscana e Sardegna. Guarda mia, eh! Tentativo di conclusione dalla distanza, Perini si oppone. Poi Marongiu ancora con il tiro e c'è il gol! Palo, schiena del portiere, 2-0! Ancora Domenici la lascia lì. 10-1 per Bonelli, che risposta per Domenici, buona l'imbucata dentro per Perini, che la mette dentro, pareggia subito la Toscana con una grande, allunga leggermente il pallone, quindi riparte subito la Toscana, grande tocco dentro, ancora ad opporsi alla grande Cabras per il palo gol, ancora di Lombardini, che bella finale. In avanti, chiude bene la difesa della Toscana, Perini allarga bene a sinistra, palla messa dentro, chiude per un attimo Purina, poi si riappoggia per la grandissima conclusione di Perini per il 3-1. La Sardegna che non riesce però a ripartire, grande intervento di Perini che riallarga ancora, palla messa dentro da Lombardini che trova il compagno, torna Lombardini sul secondo palo per il 4-1. Toscana 2 contro 1, prova il dribbling, vince il rimpallo, palla dentro sulla sinistra, messa dentro e ancora l'appoggio di Lombardini al quarto gol personale. Bellesi lungo con le mani, lunghissimo a cercare ancora Lombardini, poi arriva la conclusione pazzesca di Bassi che trova. Per Domenici, ancora Domenici, l'uno contro uno, doppio passo sul mancino, poi rientra, ancora grande giocata, poi l'appoggio su Basti e arriva il 7-1. Bagno che non arriva, stanchissime ora le squadre in campo, ancora Domenici, trova Lombardini, buono lo scambio per Basti davanti al portiere che si oppone, ancora Carta, lavora con la suola, ancora Mastino dentro per Carta, è entrato bene Carta, ancora Carta e accorcia le distanze, 7 il pallone sulla sinistra, ancora Lombardini lasciato solo, si torna da Domenici, palla sulla destra, ancora Domenici, a terra il portiere, arriva la conclusione e arriva l'8-1 segnato da Bonelli e finisce qui con la Toscana che vince questa finale con il punteggio di 8-2 contro la Sardegna, 4 gol messi a segno da Lombardini.